Partenza, via! E' solo che sono in mezzo alle scatole Ma gli è passata? Con lo sfondo delle dolomiti a tutte e due? Vai, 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 vai! Con lo sfondo delle dolomiti No, non c'è un credito Qua! Gaetano è giù Qua? Alza la mano Via! Non ci crede Guarda cosa ho! Guarda cosa ho! Guardate!